maggio, l'omaggio di Red Canzian alla sua terra col concerto gratuito a Silea. Subito il sold out e arriva la truffa. Chiesti sui social 1.200 euro per un biglietto. Il cantante, attenzione, non cascateci. Venerdì l'autopsia sul corpo di Antonio Costa, ucciso a Fener. Domani l'interrogatorio di garanzia del 46enne dominicano in stato di fermo per omicidio. Al suo legale l'uomo ribadisce la propria versione: mi ha aggredito lui con un coltello. Operato alla testa dopo un pestaggio, la procura ha aperto un'inchiesta per far luce sull'aggressione a un sedicenne padovano pestato dopo aver partecipato a una festa studentesca in discoteca. Un tassista picchiato a Piazzale Roma, uno derubato a Mestre. Tra furti, aggressioni e truffe nei pagamenti, i tassisti denunciano una situazione sempre più critica. Nel giorno dell'anniversario dei 45 anni dalla morte di Aldo Moro, una scritta imbratta un muro di un palazzo universitario a Padova. Sconcerto per gli insulti in città. Padova, ottava città universitaria più cara per quanto riguarda gli affitti delle stanze per studenti. I prezzi sono lievitati dopo il Covid, le voci degli studenti fuori sede. Conto alla rovescia per la Dunata degli Alpini a Udine, pronti a partire anche gli alpini di Vittorio Veneto con i muli delle Salmerie. È una grande attesa per la sfilata che Antena 3 trasmetterà in diretta non stop dalle 7:30 del mattino. Buonasera, ben ritrovati, eccoci in diretta, edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. Prima di iniziare con i servizi, come sempre il sondaggio di oggi in vista di Ring, la nostra prima serata dedicata all'attualità politica. E allora vi chiediamo oggi cosa ne pensate dell'elezione diretta del Capo dello Stato. Siete favorevoli oppure contrari? Per rispondere di sì, che siete favorevoli, 0422 1626 691. Per rispondere invece di no, 0422 1626 690. E come sempre vedremo qual è l'esito delle vostre telefonate nel corso della diretta di questa sera. Andiamo alla cronaca. 1.200 euro per vedere il concerto di Red Canzian. Questa la truffa messa in atto da alcuni impostori che si sono spacciati per il famoso componente dei Pooh su una chat. La proposta è quella di acquistare la tessera VIP, dove io non avrei più pagato a nessun concerto, avrei potuto vedere Red Canzian quando volevo e mi chiede 1.200 euro per avere questa tessera VIP, ovviamente. Katia è una signora disabile innamorata dei Pooh e in particolare di Red Canzian. Quando ha saputo che il suo musicista preferito si esibirà gratuitamente il 20 maggio in un concerto a Silea, si è messa sui social a cercare informazioni sull'evento, incappando in un truffatore che in Telegram si spaccia per il famoso bassista e voce dei Pooh. La storia inizia sui social quando in un commento riguardo al concerto è stata agganciata dal truffatore. Nei commenti una persona metteva di aver parlato con Red Canzian su Telegram e quindi metteva il link proprio dove andare a parlare con lui per prenotare. Dopo i primi messaggi di Katia, la truffa ha preso subito forma. Lei se n'è subito resa conto e ha segnalato il fatto alla nostra redazione. Insieme abbiamo verificato fin dove è stato capace di spingersi questo impostore. Ha risposto dopo 2 minuti. Dopo 2 minuti, velocissimo. E mi dice di cliccare sul link che mi invia per entrare in contatto con la sua direzione e ti diranno cosa fare. Il tempo di tradurre poi un altro messaggio. Dice: grazie per aver contattato Saviano, il capo del reparto tessera associativa VIP. Signora, il costo della carta è di 1.200 euro. Mi richiami subito per dirmi quanto può pagare, così le fornisco i dati del conto filiale disponibile per il pagamento. Grazie. Completamente sbalordito, Red Canzian, raggiunto a Milano, ha voluto inviarci un videomessaggio. Il mio concerto di Silea è gratis. Io non ho, perché se cliccate il link che lui vi suggerisce vi manda a Telegram. Io non ho Telegram, per cui quel Red Canzian di Telegram è un mascalzone, non sono io, è uno che si spaccia per me, per cui non cascateci, perché purtroppo io capisco che c'è gente che ha bisogno, però dai, troviamo almeno una truffa più credibile. 1.200 euro per venire a vedere il concerto di Silea, che io ho sempre detto che lo faccio gratis per fare un regalo al mio pubblico, al mio paese, alla mia terra, ma insomma... Che disgraziati, ragazzi. Mi raccomando, non cascateci.
All'appello di Red si unisce quello di Rossella Cendron, sindaco di Silea. Ricordo che appunto nel giro di 4 ore 3.500 posti sono andati completamente bruciati, possiamo dirlo, e quindi attenzione alle truffe. Il concerto è gratuito, non credete a nessun'altra versione rispetto a questa. Andiamo ora all'omicidio di Fener. Domani l'interrogatorio di garanzia del 46enne dominicano in stato di fermo per l'uccisione di Antonio Costa sabato notte. Venerdì ci sarà l'autopsia sul corpo della vittima. Stamane intanto il sudamericano ha incontrato il suo legale. Domani nel carcere di Belluno l'interrogatorio di garanzia di Pedro Livert Dominguez, il 46enne dominicano in stato di fermo con l'accusa di aver ucciso Antonio Costa, il 53enne residente ad Alano di Piave, colpito da una coltellata sabato notte dopo aver partecipato ad una festa al bar della stazione ferroviaria di Alano Fener. Stamattina il sudamericano ha incontrato il suo legale. L'ho trovato provato ma deciso a ribadire la sua versione dell'accaduto, dice l'avvocato Giorgio Gasperin. Dominguez, come già dichiarato ieri rispondendo alle domande del PM, ha ribadito anche oggi al legale di avere reagito ad un'aggressione da parte di Costa. Tutto sarebbe scaturito, secondo la versione del dominicano, da un presunto comportamento molesto di Costa nei confronti di una ragazza fidanzata del figlio di un amico di Dominguez. Di qui la lite iniziata nel locale dove era in corso una festa con balli e musica latinoamericana e poi finita all'esterno nel più tragico dei modi. Costa avrebbe estratto un coltello, Dominguez l'avrebbe disarmato e nel corso della colluttazione sarebbe partito il fendente che ha colpito il 53enne al petto, uccidendolo in breve tempo. Venerdì verrà eseguita l'autopsia sul corpo della vittima, esame dal quale si attendono riscontri che possano chiarire la dinamica dell'accaduto. Altri accertamenti saranno eseguiti sull'arma del delitto. In particolare saranno eseguite verifiche dattiloscopiche per il confronto delle impronte digitali della vittima e del fermato. In queste ore gli inquirenti stanno valutando la posizione anche di un'altra persona coinvolta nella lite, che si è conclusa con l'uccisione di Costa. La Procura di Padova invece ha aperto un'inchiesta per far luce sul pestaggio di un sedicenne operato alla testa dopo aver partecipato a una festa in discoteca, una festa studentesca. I carabinieri stanno ascoltando gli amici e i genitori del sedicenne pestato sabato notte dopo aver partecipato ad una festa studentesca nella discoteca Storia di Santa Giustina in Colle. La Procura e il Tribunale dei Minori di Venezia hanno aperto un'inchiesta per lesioni gravissime. In queste ore si stanno visionando le immagini delle telecamere di videosorveglianza interne al locale che i gestori hanno già consegnato ai carabinieri. All'interno della discoteca erano presenti anche 12 vigilantes proprio per monitorare l'andamento della serata, una festa studentesca a cui partecipavano quasi 900 ragazzi. I carabinieri potrebbero acquisire anche i cellulari dei giovani, visto che durante la serata anche altri 2 ragazzi sono rimasti leggermente feriti e sono stati medicati sul posto. Il sedicenne, che abita nella provincia di Padova, era rientrato a casa accompagnato da un amico e intorno alle 4 di notte si è sentito male. Aveva vistose contusioni al volto. Il padre lo ha portato in ospedale, dove è stato operato per una frattura cranica e per ridurre un ematoma cerebrale. Il ragazzo, ricoverato ora nel reparto di neurochirurgia, si sta riprendendo, si è svegliato e ha detto di non ricordare nulla della serata in discoteca. Il papà è stato sentito dai carabinieri di Campo San Piero. Per individuare gli autori del pestaggio sarà fondamentale capire dove e quando è avvenuta la rissa, se all'esterno o all'interno della discoteca. Un tassista picchiato a Piazzale Roma, uno derubato a Mestre tra furti, aggressioni e truffe nei pagamenti. Questa categoria si sente in una situazione, dicono, sempre più critica. Intolleranze, delinquenza in generale sono sempre più grandi e non ci sono dei presidi sicuri, continui. Forse qui in stazione è l'unico posto dove abbiamo il supporto della Polfer, che spesso intervengono. La presenza di un presidio della polizia ferroviaria finisce con rendere proprio la stazione di Mestre uno dei luoghi più sicuri per i tassisti, una categoria che si sente sempre più nel mirino. Il tassista è aggredito a Piazzale Roma da un giovane che peraltro sembra stesse importunando da tempo i passanti, e il furto di 170 euro subito da un suo collega a Mestre sono solo gli ultimi episodi e la punta dell'iceberg di una realtà difficile che rimane spesso sommersa.
Tante volte si mette sul piatto della bilancia il tempo che si può perdere per far valere i propri diritti per una determinata corsa, che può essere 10, 20, ma anche fossero 50 euro, e il tempo che si perde per la denuncia, per identificare, per lasciare tutti i nominativi identificativi, queste cose qua. E il più delle volte si lascia stare perché non è conveniente per l'attività. Un'attività in cui il taxi oramai lo prendono anche gli spacciatori, evidentemente contando sul fatto di viaggiare su un mezzo che ha poche possibilità di essere fermato e controllato. Ci chiedono di attenderli un attimino, si allontanano, non li vediamo, dopo un po' ritornano e ci chiedono di andare a destinazione. Sappiamo o presumiamo quello che fanno, non possiamo averne certezza ovviamente. Ma problemi ce ne sono persino con le orde di ritorno da tour alcolici a Venezia, magari addio al celibato, quando il tassista si trova a fronteggiare gruppi di persone particolarmente ubriache e aggressive che vogliono essere trasportati al prezzo che decidono loro. In altri casi invece la truffa del mancato pagamento è oramai evidente. Con le carte di credito ne abbiamo viste di tutti i colori. Allora vengono, la carta non funziona, mettono in dubbio che sia, e purtroppo delle volte è vero anche, che sia un problema della banca, però non hanno i soldi. C'è chi lo fa di proposito, arriva con la carta, scarica, o non è sua perché poi non si può verificare e non è facile, noi perdiamo i soldi della corsa in quel caso. Nel giorno in cui ricorrono i 45 anni dalla morte di Aldo Moro, una scritta ha imbrattato un muro di un palazzo universitario in via Piovego nel quartiere Portello a Padova. Aldo Moro, sponsor della Renault, si legge nella vergognosa scritta con la vernice verde. Il riferimento è all'immagine naturalmente che ha segnato la storia italiana, il ritrovamento del corpo senza vita del presidente della Democrazia Cristiana nel bagagliaio di una Renault in via Caetani a Roma dopo quasi 2 mesi dal suo rapimento in via Fani. Il vandalismo risale ai primi giorni di maggio, ma la scritta non è stata ancora cancellata. Parliamo di inflazione ora, che colpisce duramente i cittadini. Generalizzato l'aumento dei prezzi, calano quindi le vendite di prodotti anche nei mercati. Siamo stati a Marostica. Ma no, poco, tanto. Perché se prima andare anche a fare la spesa al supermercato si spendeva 100, 150, adesso 2,50. È carissimo tutto. E voi in quanti vivete? Ho preso un po' di pomodori, 7 euro. Non dico altro. Sì, si nota che anche proprio i generi alimentari, le cose di prima necessità sono aumentate, ecco, per cui sicuramente c'è un bel po' di inflazione in corso. E col fatto degli aumenti del carburante, dell'elettricità, un po' ci giocano anche secondo me, dopo per carità, ma i trasporti per portare la merce qua e là va tutto a influire su tutto. Che cosa secondo lei è aumentato più di altri prodotti? Un po' tutto, pasta, cose di prima necessità, frutta. Io una volta riuscivo a fare una spesa collettiva, in 3 settimane facevo una bella spesa grande, 200 euro riuscivo magari a fare, adesso no. Adesso ogni 10 giorni sono comunque 200 euro. È aumentato di sicuro, sì, è proprio l'inflazione purtroppo per noi. Quindi sceglie il mercato? Scelgo il mercato, sì, perché comunque è più conveniente. Il carrello della spesa ha subito un pesante aumento rispetto allo scorso anno, sono concordi tutti i cittadini. C'è stata una flessione, ci hanno raccontato, anche per quanto riguarda le vendite al mercato. E anche la grande distribuzione ha cominciato ad avere una grande flessione di consumi, perché la gente non ce la fa più. Lei l'ha vista questa flessione? Sì, da noi guardi, lasciamo perdere Marostica che è il mercato che la segna più di tutti, non so per quale motivo, perché c'è gente sì che gira ma che non compra. Però Marostica abbiamo avuto un'inflessione, diciamo, da settembre, ottobre dell'anno scorso adesso di circa un 30%. E a proposito di prezzi, Padova, 8ª città universitaria più cara per quanto riguarda gli affitti delle stanze per studenti. Io sono in doppia, quindi è già un po' meno, però comunque sono qua in centro, quindi sono già 250 euro al mese, senza bollette, quindi è un costo abbastanza pesante. 170 al mese, escluse tutte le utenze. Quindi, e con le utenze più o meno? Arrivi a 250. Siamo arrivati dopo il Covid, quindi ovviamente i prezzi sono veramente elevati. Quanto paghi?
500 euro al mese, compreso tutto. La vita dello studente fuori sede a Padova diventa sempre più difficile. Far quadrare i conti è un'impresa, visto che gli affitti per le stanze sono aumentati. La città euganea, sede della quarta università più antica del mondo, è all'8° posto nelle classifiche delle città più costose per gli studenti. Secondo un'indagine di Immobiliare.it Insight, i prezzi in 6 mesi sono aumentati del 9,4%. Io pago sui 300. Fatto fatica a trovare casa? Sì. Molto difficile perché c'è un'alta richiesta e pochi posti. Io pago 375 euro per una stanza. All'inizio è stato difficile, ci ho messo un mese a trovarla. Sui 200 euro al mese più tutte le bollette, quindi si arriva insomma intorno ai 250. Ho cercato nel periodo del Covid, quando invece la richiesta era molto bassa. Ok, invece adesso è difficile trovare. Sì, anche cercando magari per i miei amici è un po' difficile, sì. In media in città una stanza singola costa 398 euro, più di Napoli e di Torino. Gli studenti più fortunati, che pagano meno, hanno affittato la casa da anni. Adesso non solo è costosa la stanza, ma anche merce rara, difficile da trovare. Abbiamo provato anche noi a cercare. Sto cercando una stanza in affitto a Padova. Non abbiamo più niente, le dico già, fino a settembre 2024. Appartamenti tutti pieni fino a settembre 2024, perché trovare case da affittare in città è davvero difficile. Per gli studenti non basta poi il bonus affitto giovani del governo, che vale per le stanze singole se si sposta la residenza. A Padova risulta accessibile solo al 25% dei ragazzi. Conto alla rovescia invece per la Dunata degli Alpini a Udine, pronti a partire anche gli alpini di Vittorio Veneto con i muli delle Salmerie. Siamo pronti per questa 94esima Dunata, programmata in tutti i suoi dettagli, nei minimi particolari, e ci mettiamo in viaggio, anzi qualcuno è già in viaggio, io lo sarò giovedì prossimo mattina, e partiranno anche insieme le reparto Salmerie. Conto alla rovescia in vista della 94esima Dunata degli Alpini a Udine. I primi gruppi sono già partiti, gli altri lo faranno nei prossimi giorni. Giovedì sarà la volta delle penne nere della sezione ANA di Vittorio Veneto, famosa per le Salmerie, unico reparto ufficiale che dopo la scomparsa di Iroso, l'ultimo mulo ad aver fatto la carriera militare, si sono riformate e sfileranno con finimenti e bardature originali a Udine. Anche quest'anno saranno a Udine, sfileranno sempre in fondo alla nostra sezione, facendo bella figura e dando soddisfazione. Il viaggio verso Udine degli Alpini di Vittorio Veneto sarà contrassegnato dalla volontà di trasmettere ai giovani i valori degli alpini. Noi siamo orgogliosi di questo nostro reparto, che tra l'altro sia nei finimenti che nell'abbigliamento eccetera è storico, perché porta proprio il materiale originario, e ci proponiamo anche, per tramandare questa tradizione, le gesta eroiche di quello che è stato appunto una componente, e ci proponiamo proprio anche come forma di educazione, forma anche di cultura presso anche le scolaresche, quando siamo ben accetti e invitati, tanto è vero che il nostro percorso durerà 4 giorni di avvicinamento, fermandoci nei paesi che precedono Udine, accolti dai gruppi locali, alla presenza delle scolaresche. 94esima Dunata nazionale degli Alpini a Udine, che dunque si avvicina. In questi giorni vi racconteremo la partenza delle penne nere verso la 3 giorni di festa, e domenica, nel giorno del grande sfilamento delle penne nere, come sempre Antena 3 vi racconterà in diretta l'emozione della giornata clou dell'evento, una maratona non stop dalle 7:30 del mattino fino a sera, per vivere con voi momento dopo momento la festa alpina. E così come sempre avrete la possibilità di mandare i vostri messaggi al 351 1755 340. Appuntamento dunque domenica mattina dalle 7:30. Un gesto che offende la memoria del Veneto. È durissima la presa di posizione di Veneti.net per la decisione del comune di Rivoli Veronese di dedicare una targa a Napoleone Bonaparte. Siamo rimasti profondamente amareggiati di vedere un comune veneto, addirittura della provincia di Verona, il comune di Rivoli, che ha osannato, che ha fatto una grande manifestazione a favore
di Napoleone Bonaparte, colui che proprio nelle Pasque veronesi uccise 2000 persone. Quella targa a Napoleone, scoperta nel comune di Rivoli con la partecipazione del comune di Verona, mentre altrove, come per esempio a Madrid, si celebrava la resistenza a Napoleone, è un fatto che ha lasciato basiti in un'associazione come VenetiNet, composta da cittadini, professionisti, intellettuali e imprenditori che studiano la storia della Serenissima, occupandosi anche di temi attuali come il federalismo e l'autonomia del Veneto. Che dei veneti celebrino l'uomo che pose fine alla Repubblica di Venezia, secondo VenetiNet risulta discutibile non solo dal punto di vista storico, ma anche culturale e politico. La Serenissima era una repubblica ed era resistita come repubblica per secoli, in mezzo a tante monarchie. Immaginate solo che l'invenzione di Gutenberg della carta stampata con la tecnica moderna, quindi le stamperie moderne, trovò la sua prima utilizzo, il suo primo proprio uso massivo a Venezia, perché a Venezia c'era la libertà, si poteva scrivere, pensare liberamente. E venirci a dire che Napoleone abbia portato valori che noi non avevamo, questa è un'ulteriore grande offesa al popolo dei Veneti e alla nostra storia. Napoleone non portò alcun progresso in uno stato in cui le idee illuministe circolavano da decenni e avevano influito sugli uomini di governo e sulle gestioni delle istituzioni. Da VenetiNet sostengono come al contrario eseguì fucilazioni seriali, istituì tribunali speciali, distrusse innumerevoli chiese, conventi e palazzi, rubando opere d'arte. Non si può non dimenticare tutti i danni, i furti, i saccheggi, le stragi che egli perpetrò all'interno della Repubblica Serenissima. Ecco perché protestiamo col Comune di Rivoli, perché chiediamo un incontro chiarificatore, perché riteniamo offensivo per tutti noi veneti che venga fatta questa rappresentazione gloriosa di quest'uomo che ha portato il disastro nella nostra regione, nella nostra storia. È tutto, grazie per essere stati con noi. Ora l'edizione di Venezia, ma subito le previsioni del tempo. Arrivederci. Ad accogliervi sarà Conegliano. Benvenuti al meteo. Nessuna rimonta dell'alta pressione, l'atmosfera resta instabile e le temperature saranno altalenanti, ma comunque intorno alle medie. Vediamo intanto il dettaglio di mercoledì 10 maggio. Sul Veneto tempo spiccatamente variabile sin dal mattino, con cielo molto nuvoloso e con precipitazioni diffuse, anche moderate. Limite della neve in abbassamento fino a 1800-1900 metri. Temperature in calo anche sensibile, minime tra 8 e 13 gradi, massime tra i 13 e i 16 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia e Giulia, anche in questo caso condizioni perturbate con cielo coperto e con piogge diffuse a tratti abbondanti. Temperature minime sui 12-13 gradi, massime intorno ai 15-16 all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo ben poche novità. Il tempo risulterà piovoso con rovesci, a tratti anche forti. Temperature minime intorno agli 11-12 gradi, massime sui 17 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in nostra compagnia. Ad accogliervi sarà Conegliano.